Cari terricoli, sto continuando la lettura delle città invisibili di Italo Calvino, un libro veramente stupendo, che ha qualcosa, oserei dire, di magico. Proverò a leggere in diretta con voi Le città e la memoria 3. Inutilmente, magnanimo Kublai, tenterò di descriverti la città di Zaira dagli alti bastioni. Potrei dirti di quanti gradini sono le vie fatte a scale, di che sesto gli archi dei porticati, di quali lamine di zinco sono ricoperti i tetti. Ma so già che sarebbe come non dirti nulla. Non di questo è fatta la città, ma di relazioni tra le misure del suo spazio e gli avvenimenti del suo passato. La distanza dal suolo d'un lampione e i piedi penzolanti d'un usurpatore impiccato. Il filo teso dal lampione alla ringhiera di fronte e i festoni che impavesano il percorso del corteo nuziale della regina. L'altezza di quella ringhiera e il salto dell'adultero che la scavalca all'alba. L'inclinazione d'una grondaia e l'incedervi d'un gatto che si infila nella stessa finestra. La linea di tiro della nave cannoniera apparsa all'improvviso dietro il capo e la bomba che distrugge la grondaia. Gli strappi delle reti da pesca e i tre vecchi che seduti sul molo a rammendare le reti si raccontano per la centesima volta la storia della cannoniera dell'usurpatore, che si dice fosse un figlio adulterino della regina, abbandonato in fasce lì sul molo. Di quest'onda che rifluisce dai ricordi, la città si imbeve come una spugna e si dilata. Una descrizione di Zaira quale oggi dovrebbe contenere tutto il passato di Zaira, ma la città non dice il suo passato, lo contiene come le linee d'una mano, scritto negli spigoli delle vie, nelle griglie delle finestre, negli scorrimano delle scale, nelle antenne dei parafulmini, nelle aste delle bandiere, ogni segmento rigato a sua volta di graffi, seghettature, intagli, svircole.